facciamo l'unboxing di Crash Bandicoot di PlayStation 3 a Media World per risparmiare. Questa è la mia signora, guarda com'è bella, guarda con gli orecchini nuovi, ma guarda com'è brava, salta, gira, salta, vedi com'è fluido, è bellissimo il suo giochino, sta andando veramente bene. Devi mangiare le mele e saltare i tronchetti perché se no ti infilzano, ecco, in questa maniera, vedi? Lei l'ha persa, comunque non è uguale, non c'è nessun problema perché prima o poi faremo l'unboxing di Crash Bandicoot il livello 3, ok? Buona serata a tutti!